Ciao a tutti e benvenuti se questa è la prima volta che capitate sul mio canale o bentornati. In questa lezione vedremo 5 parole inglesi che vengono utilizzate in italiano ma con un significato diverso rispetto a quello con cui si utilizzano in inglese. E come avrete capito dal titolo del video, questa è la prima parte. Quindi ci sarà una seconda lezione, una seconda parte in cui vedremo poi altre 5 parole inglesi che vengono utilizzate in italiano con un significato diverso. Vi ricordo che potete regolare la velocità del video se parlo troppo lentamente o se parlo troppo velocemente, premendo sulle impostazioni in basso a destra, sulla rotellina, e oltre a sottotitoli in italiano ho preparato anche sottotitoli in inglese, francese, spagnolo e russo se ne avete bisogno. Allora, prima parola di oggi è box. Box in inglese in realtà è la scatola, mentre in italiano utilizziamo la parola inglese box per riferirci invece al garage, quindi è sinonimo di garage, dove mettiamo la macchina. Quindi posso dire parcheggio la macchina nel box oppure parcheggio la macchina nel garage, d'accordo? E poi box viene utilizzato in italiano per riferirci al box doccia. Box doccia che in realtà in inglese viene chiamato shower cabin oppure shower cubicle, quindi è ancora una volta un'accezione con cui non lo utilizziamo in inglese. E quindi il box doccia che cos'è? Semplicemente uno spazio attrezzato per la doccia chiuso da vetri. E poi un'altra accezione con cui utilizziamo la parola box è per riferirci a quello spazio recintato in cui vengono messi i bambini piccoli, i bambini che non sanno ancora camminare, per giocare, ed è quello che in inglese si chiama playpen. Però ecco, come mai utilizziamo la parola box in realtà? Da dove arriva? Arriva comunque dall'inglese, come dicevamo, dall'inglese però box stall, quindi è un po' l'abbreviazione da box stall che in origine e ancora una volta si utilizza con questo significato anche in italiano, si riferiva proprio a un recinto, quindi uno spazio anche qui recintato, però diversi recinti che separavano un animale dall'altro, specie cavalli, in una scuderia o in una stalla. E ancora una volta qui si utilizza, c'è anche questa espressione obsoleta in italiano, quello che è il termine posta, d'accordo? Posta, però si utilizza molto di più il termine box, proprio per riferirci a questo spazio recintato anche che separa un cavallo dall'altro in una scuderia o in una stalla. E ancora in inglese in realtà il termine box stall è ancora utilizzato, però possibilmente quindi da dove arriva poi, da dove è arrivato il termine box poi in italiano. Seconda parola di oggi è smoking. Smoking che in inglese si riferisce al fumo o all'atto di fumare. Mentre in italiano smoking invece è un completo, un abito maschile da sera, da cerimonia, d'accordo? È quello che in inglese viene chiamato tuxedo oppure dinner jacket, ok? Quindi totalmente diverso in realtà. Che cos'è quindi lo smoking? Lo smoking è questo abito maschile, dicevamo, da sera, da cerimonia, molto elegante, che è generalmente di colore nero, ma può anche essere bianco, e la giacca presenta dei risvolti di seta, anche qui al collo, oppure alle maniche, quindi a risvolti di seta. Oltre a chiamarlo smoking, lo chiamiamo anche tight in italiano, tight che però in inglese significa stretto, aderente, quindi un'accezione ancora una volta che non c'è in inglese rispetto a quella con cui lo utilizziamo in italiano, quindi tight oppure smoking per riferirci al tuxedo. Ma possibilmente lo chiamiamo tight proprio perché in realtà il tuxedo, lo smoking, è piuttosto aderente, sta un pochino stretto, un pochino aderente, ok? In inglese invece utilizziamo il plurale di tight
tights invece per riferirci alle calze maglia oppure a quelle che noi chiamiamo collante, quindi quello che noi utilizziamo come collante o calze maglia, di cui vedete degli esempi qui. Quindi c'è tutto questo giro qua con le tight e tights. E come mai lo si chiama smoking? Da dove è arrivato comunque il termine in italiano? Non è magari stato pescato così per caso, giusto? In realtà no, perché è entrato in realtà impropriamente in italiano dalla locuzione smoking jacket, quindi smoking jacket che era in inglese in realtà questo tipo di indumento di cui vedete un esempio qui, che è la tipica vestaglia di colore rosso, la tipica vestaglia da uomo in realtà di colore rosso e di velluto, d'accordo? Quindi velluto rosso, vestaglia da casa, una vestaglia da casa in realtà, quindi non c'entra niente con il tuxedo o quello che noi definiamo smoking, ma comunque è entrato in maniera un po' impropria, ecco, da questo termine smoking jacket, quindi è entrato così in italiano. E però poi, tra l'altro, se siete curiosi a proposito del tuxedo, del termine tuxedo invece in inglese, da dove deriva? Deriva da questo club che si trovava nello stato di New York nel XIX secolo, in questa cittadina, Tuxedo Park, era un club così per uomini, e una sera un membro del club si è presentato con questo tipo di completo, con questo tipo di giacca, pantaloni, via, che poi ha preso il nome tuxedo proprio per via dello stile un po' diverso e del nome del club che si trovava poi in questa cittadina appunto dello stato di New York, Tuxedo Park. Terza parola di oggi è scotch, scotch che in inglese denomina il superalcolico o il liquore, che in italiano anche noi definiamo scotch, in realtà anche noi lo chiamiamo scotch o anche whisky scozzese. In italiano però scotch ha anche un altro significato e per lo più prevalente in realtà è quello del nastro adesivo che in inglese viene definito sticky tape oppure tape, sellotape o anche scotch, ma come scotch tape, quindi non da solo scotch, ma come scotch tape, quindi abbreviato dall'inglese. Ancora una volta scotch è entrato in italiano tirando via il tape e chiamandolo semplicemente scotch. Ancora una volta un altro esempio di abbreviazione un po' impropria, ovviamente, un po' impropria rispetto alla locuzione originaria. Quindi se diciamo scotch in inglese ci riferiamo solamente al liquore, in italiano scotch può essere o il liquore, il whisky scozzese, oppure il tipo di nastro adesivo. In inglese sì, si può riferire anche al tipo di nastro adesivo scotch tape, ma è generalmente scritto con una maiuscola, quindi scotch è scritto con una maiuscola proprio perché in realtà scotch, il termine scotch, deriva dal nome, del marchio registrato della marca 3M Company, quindi questo tipo di nastro adesivo chiamato proprio scotch tape, perché quando uscito nel 1928 in realtà era stato reclamizzato, così pubblicizzato, con questo elemento distintivo proprio di una decorazione, la decorazione tipica della stoffa scozzese. Quindi per questo poi insomma in realtà è stato chiamato scotch tape per via della decorazione, ecco, sul prodotto in realtà dello scotch, d'accordo? Quarta parola di oggi è golf. Allora, golf in inglese in realtà ci riferiamo allo sport del golf quando diciamo golf. In italiano sì, possiamo riferirci semplicemente allo sport del golf quando diciamo golf, ma in realtà ha anche un altro significato che è quello di cardigan, di maglioncino, di maglione, di pullover anche, quindi lo utilizziamo anche con questa accezione, come diremmo in inglese cardigan, sweater o jumper invece, ok? Quindi golf è anche questo e in realtà si riferisce proprio a questo indumento, quindi può essere maschile o femminile, che è generalmente aperto sul davanti, ma può anche comunque essere chiuso come un maglione chiuso, quindi senza bottoni,
e per lo più a maniche lunghe e lo si può portare direttamente sulla pelle oppure anche sopra una camicia o sopra una maglietta. Quindi letteralmente golf è sinonimo di pullover o di cardigan o di maglioncino, insomma, quindi è un termine molto utilizzato in italiano. E come mai? Come mai lo si chiama golf? Mi direte, ma in realtà è correlato allo sport del golf. Come mai è entrato in italiano con questa accezione? In realtà sì, è correlato ed è ancora una volta l'abbreviazione da golf coat. Quindi questa giacchetta in realtà molto utilizzata nel golf, proprio nello sport del golf per giocare, quindi proprio dall'abbigliamento comunque del golf, ma in italiano ha preso poi il sopravvento anche per riferirsi a qualsiasi tipo in realtà, specie in realtà quando io penso golf è soprattutto un golf con i bottoni, però in realtà può essere anche un maglioncino, un maglioncino semplicemente lo si chiama golf o un pullover. Quindi in realtà un utilizzo molto esteso del termine golf in italiano. E quinta parola di oggi è pullman. Allora, pullman che in inglese denomina una carrozza ferroviaria di lusso e lo si scrive con la P maiuscola e vedremo poi perché, mentre in italiano non ha la P maiuscola e pullman è un particolare tipo di autobus che in inglese viene chiamato coach, è quello che in inglese lo si chiama coach. E come mai allora la P maiuscola in realtà, come mai c'è la P maiuscola in inglese per pullman? È perché deriva dal nome dell'ingegnere statunitense George Pullman che ideò questo tipo particolare di carrozza ferroviaria dove in genere si può mangiare, ci possono essere anche vagoni letto, ma è un tipo di carrozza ferroviaria di lusso ed è stata proprio ideata da questo ingegnere nel XIX secolo e in italiano poi è entrato così nella lingua per denominare un tipo particolare di autobus a media o lunga percorrenza, quello che diciamo, come ho menzionato in inglese, che chiamiamo coach, è proprio un tipo, un po' un autobus di lusso, ovviamente, ci sono diversi optional su questo pullman, sul pullman, per esempio l'aria condizionata, per esempio sedili reclinabili o anche i bagni o insomma diversi altri servizi che non ci sono su un autobus cittadino, sugli autobus tipici che trovate nelle città, quindi un autobus come dire un po' rialzato anche, ci sono vani poi c'è tutto lo spazio per le valigie anche, quindi insomma è un autobus così di lusso possiamo definirlo, ecco, quindi rende il pullman lo si prende proprio quando si vuole avere un viaggio piuttosto rilassante, meno stressante, quindi c'è il pullman piuttosto, ecco, non si usa di certo, non ci sono neanche autobus cittadini che fanno comunque tratte di media-lunga percorrenza. Quando si parla di alcune ore di viaggio, il pullman è ovviamente insomma una soluzione adatta, ecco, a un tipo di viaggio del genere. E niente, allora, con questo concludiamo la nostra lezione di oggi, la nostra prima parte. Ci vedremo poi in una prossima lezione con la seconda parte, altre 5 parole curiose, 5 parole inglesi curiose utilizzate in italiano con un altro significato. Fatemi sapere se questa lezione vi è piaciuta e se sì, mettete un like così che mi aiutate a spargere la voce e a raggiungere più persone con questo contenuto e considerate iscrivervi al canale ed attivare la campanella delle notifiche per non perdere nessun nuovo episodio. Allora vi auguro una buona giornata, un buon proseguimento, continuate a seguirmi e alla prossima. Ciao ciao!